innalziamo un grido per la guarigione e redenzione. Mostraci quel che vedi e i segreti del tuo cuore. Un popolo chiamato, unito alla tua libertà e salvezza, armato con il tuo coraggio. Ciò che vogliamo è una rivoluzione. Il cielo si divida in due, inondaci, nascano fiumi nel deserto. Oggi si respira vita. Osanna Re della salvezza, Osanna Dio l'Altissimo. Osanna Gesù Cristo il Re. Osanna Re della salvezza, Osanna Dio l'Altissimo. Osanna Gesù Cristo il Re. Innalziamo un grido per la guarigione e redenzione. Mostraci quel che vedi e i segreti del tuo cuore. Un popolo chiamato, unito alla tua libertà e salvezza, armato con il tuo coraggio. Ciò che vogliamo è una rivoluzione. Il cielo si divida in due, inondaci, cascano fiumi nel deserto. Oggi si respira vita. Osanna Re della salvezza, Osanna Dio l'Altissimo. Osanna Gesù Cristo il Re. Osanna Re della salvezza, Osanna Dio l'Altissimo. Osanna Gesù Cristo il Re. Osanna Re della salvezza, Osanna Dio l'Altissimo. Osanna Gesù Cristo il Re. Osanna Re della salvezza, Osanna Dio l'Altissimo. Osanna Gesù Cristo il Re. Alleluia. Gloria a Gesù. Grazie Signore, ti vogliamo innalzare e benedire questa mattina. Alleluia. Perché tu sei il Re, Signore. Sì, Vogliamo Signore. veramente darti l'onore che deve essere reso a un Re. Tu sei il nostro Alleluia, Re, Signore. te, Ci hai Signore. lasciato nella tua Grazie, parola Spirito che Santo. tu, come è stato Grazie, detto, Signore. provvederai per noi il pane. Tu sei il pane Amen, della vita, Signore. Signore. Con te Gloria non a avremo Gesù. più fame né più sete. Signore, fa che Signore. possiamo veramente sempre riconoscerti
Questo c'è Alleluia. scritto, questa è l'opera che abbiamo, quella di Glorioso riconoscerti sei. nelle nostre vite, che tu sei il nostro Dio, al di là dei nostri limiti, dei nostri errori, di quello che possiamo sbagliare. Questo per te non è importante che noi ti riconosciamo come Re e Salvatore nella nostra vita. Benedici ciascuno di noi questa mattina qui insieme, Signore. Fa che siamo veramente uniti in questo unico scopo e sentimento di lodarti e benedirti. Grazie Gesù. Amen. Alleluia. Gloria a Gesù. Grazie Signore. Io resterò sempre con te, ovunque mi manderai, ti ascolterò, ti seguirò. Tu mi hai preso per la mano, mi sosterrai, mi guiderai, mi accoglierai. Io in cielo fuori di te, e sulla terra non desidero che te. Io in cielo fuori di te, e sulla terra non desidero che te. Io resterò sempre con te, ovunque mi manderai, ti ascolterò, ti seguirò, ti ascolterò, ti seguirò. Io in cielo fuori di te, e sulla terra non desidero che te. Io in cielo fuori di te, e sulla terra non desidero che te. Io voglio te. Io voglio te. Io voglio te. Grande sei, Signore. Signore, grazie perché in te ci muoviamo, in te viviamo, Signore. Grazie Spirito Santo. Grazie Padre, alleluia. Del tuo infinito.
Gesù, Signore, nessuno è come te, per sempre io ti loderò, perché tu solo degno sei. Rifugio sicuro, sempre in te troverò la vita mia, ciò che è in me, io l'ho dedicato a te. Gridiam di gioia al Signor nostro Dio, tutta la terra gioisca con noi, ed il creato prostrandosi a Lui grida santo è il tuo nome. Canto con gioia sapendo che in te ho grandi promesse, il tuo amore per me. Non basta l'eternità per amare te. Mio Gesù, Signore, nessuno è come te, per sempre io ti loderò, perché tu solo degno sei. Rifugio sicuro, sempre in te troverò la vita mia, ciò che è in me, io l'ho dedicato a te. Gridiam di gioia al Signor nostro Dio, tutta la terra gioisca con noi, ed il creato prostrandosi a Lui grida santo è il tuo nome. Canto con gioia sapendo che in te ho grandi promesse, il tuo amore per me. Non basta l'eternità per amare, non basta l'eternità per amare, non basta l'eternità per amare te. Alleluia. Gloria a Gesù. Allora, mi sono scritta 5-6 pagine. Dov'è? Paura, eh? Allora, quello che sto per dirvi stamattina è già semipubblico, quindi molti di voi già lo sanno, però è una decisione che ho preso nelle ultime settimane. Però prima di dirvi la decisione vorrei dirvi che ho molte cose per cui ringraziare il Signore in questa decisione che ho preso. E prima di elencarvele vorrei leggervi Ecclesiaste 9, i versi 10 e 11, ma prima l'11, poi il 10. Io mi sono rimesso a considerare che sotto il sole per correre non basta essere agili, né basta per combattere essere valorosi, né essere saggi per avere del pane, né essere intelligenti per avere delle ricchezze, né essere abili per ottenere favore, poiché tutti dipendono dal tempo e dalle circostanze. Naturalmente sta parlando del tempo di Dio. E io voglio per prima cosa
ringraziare Dio per il tempo, che nella mia vita ha avuto un ruolo, il tempo di Dio ha avuto un ruolo fondamentale. E il tempo è una cosa che Dio ha creato per noi, Lui non ha bisogno del tempo, Lui è eterno, Lui c'era, c'è e ci sarà, quindi il tempo è per noi, non è per Lui. Chi ha assistito ai nostri concerti sente Giulia che all'inizio presenta il coro, la storia e lo scopo. Il coro è nato nel 2004, considerato che siamo nel 2024, il coro quest'anno compie 20 anni. Sono 20 anni che la Chiesa di Marostica ha un coro che evangelizza. E questo chi può ben capire, insomma, solo per la grazia di Dio, perché è veramente un'opera che è piuttosto complessa, diciamo, ecco. Molti dei componenti del coro di oggi c'erano anche allora, anche nel 2004. Anch'io c'ero nel 2004, anche loro c'erano. E posso dire quindi che questa opera di evangelizzazione è stata il lavoro che ho fatto come servitore di Dio più lungo da quando conosco il Signore. Sono stata a lungo responsabile del coro e l'ho fatto insieme al fratello Sergio finché il Signore non l'ha chiamato. Abbiamo servito insieme nell'opera del coro. Poi ho lasciato per un periodo, è stato responsabile Vincenzo Cerella, poi c'è stato il Covid, la pandemia, Vincenzo e Daniela sono tornati a Montebelluna, è la zona dove abitano, e noi non abbiamo fatto concerti fino al 2021. Poi all'inizio del 2022 con Palmiro ci siamo sentiti di provare a riaccendere, diciamo, il desiderio, quest'opera, insomma. Quindi io ho gettato la sfida al gruppo Lode e così, come eravamo, e anche oggi come siamo, abbiamo affrontato 2 stagioni di concerti, anche con musicisti che ci hanno aiutato perché non ne avevamo, cioè solo per la grazia di Dio. E la mia preghiera da molto tempo è stata che il Signore suscitasse qualcuno di giovane e competente che potesse prendere la responsabilità del coro, perché quello che io pensavo era proprio di riavviare perché poi qualcuno prendesse il testimone. E da qui il mio ringraziamento per il tempo, perché il tempo che è di Dio e a noi tocca la pazienza e la fede in Lui e nella sua opera. A volte possiamo essere magari stanchi, abbiamo timore di non farcela, di fare degli errori, e non è solo un timore, ne facciamo, ci sta. Ma dobbiamo credere e avere fede che Dio fa ogni cosa a suo tempo, in ogni aspetto della nostra vita. Quindi ora il tempo è arrivato. Il tempo è arrivato di lasciare la responsabilità del coro a Katia, che sarà la nuova direttrice del coro. Le facciamo un applauso. E Chiara si avvarrà del supporto musicale di Katia, si avvarrà del supporto musicale di Chiara. Katia comunque è stata al mio fianco, insomma, sempre con il coro. Quindi il mio ringraziamento va a lei, che Dio mi ha messo in cuore da tempo per questo incarico, ma è per questo che il tempo è fondamentale, perché ogni cosa succede nel tempo giusto. Questo è il tempo giusto. E allora io la voglio ringraziare, perché sicuramente non sono perfetta, ma questa non è una sorpresa per nessuno, voglio dire, però ho un carattere un po' duretto, quindi non è sempre facile magari lavorare con me. Però la ringrazio perché ha veramente supportato i miei lati deboli e ha incoraggiato i miei punti di forza. Non è semplice fare queste cose, quindi la ringrazio veramente. Il penultimo ringraziamento è per ciascun membro dell'opera del coro, prima di tutto per il gruppo Lode. Se il gruppo Lode si alza così, perché tante volte ci possono essere dei dubbi su chi è il coro, il gruppo Lode. Non il coro, il gruppo Lode. Se il gruppo Lode si alza, anche chi lassù, perfetto. Ok, grazie. Anche Deborah potrebbe alzarsi. Mariana non so dov'è. Lì è già in piedi Mariana, perfetto. Okay. Senza di loro, Giovanni, tutto è partito da questo piccolo gruppo. Non c'è. Victor c'è, lo vedete? Non c'è. Anche Victor ci sarebbe, ma non c'è. È nel gruppo Lode, ma non è presente oggi. E non sedetevi perché tanto adesso vi faccio alzare.
Secondo ringraziamento, un altro ringraziamento invece per tutto il coro, perché quando noi ci muoviamo come corale, noi ci muoviamo in 50 più o meno. Il numero è sicuramente sottostimato perché se contiamo anche chi prega, chi ci segue spiritualmente, si supporta spiritualmente, il numero è molto più alto. Quindi adesso, se per favore si alza il coro, monta smonta, le presentatrici, tutti su, per favore, grazie. Ecco, volevo dirvi che ho ricevuto tantissimo da voi. Dio ha provveduto, è stato al nostro fianco, ci ha dato tanto, però se Dio dà sempre la certezza di una chiamata, Dio dà la certezza di una chiamata. Quando chiama qualcuno, state certi, ma poi la forza e la costanza vengono col tempo, questi me li avete date voi. Perché non sempre è facile, ci troviamo di fronte a situazioni difficili, ma in questo e in tutta la gioia che abbiamo avuto siamo stati insieme e voi siete stati per me veramente una forza. Non potrò mai ringraziarvi abbastanza. Poi ringrazio anche il pastore Gianni che mi ha dato fiducia nell'affidarmi questo incarico. Prima l'aveva dato a me e Sergio, poi sono rimasta io. E a volte credo che magari viene qualche dubbio quando si dà un incarico, succedono magari alcune cose, può anche essere, quindi ringrazio Dio per te Gianni e perché hai sempre spinto, supportato e ci hai aiutato. Ecco, io rimarrò comunque a cantare nel coro, quindi non ve ne liberate, ma naturalmente avrò un altro ruolo, però rimarrò comunque a cantare nel coro. Ora lascio la parola a loro. Grazie. Silvia, ferma. Allora, cercherò di essere breve, però volevo fare anch'io un ringraziamento in particolare a Silvia, perché altro che tu mi sopporti e supporti da tipo quando avevo 14 anni, 15 anni, è stata la mia insegnante, il mio sostegno. Ho avuto 1 milione di crisi e lei era sempre lì ad ascoltarmi, a parlarne, ad accettare le mie pause e cose, quindi veramente ti sono grata. Adesso non voglio guardarti se no piango, perché sono fatta così, quindi esatto. E mi ha promesso comunque che mi starà vicino, perché sono alle prime armi, quindi ho detto stammi vicino, ti chiederò 1000 consigli e aiuti, però veramente ti voglio ringraziare. Voglio ringraziare anche Palmiro per il fatto che avete deciso di prendere in mano la corale, di farla ripartire quando nessuno se la sarebbe sentita, e per questo voglio fare un piccolissimo dono solo per ringraziarti per tutto quello che hai fatto. Ecco, ok. Ora, vabbè, vi chiedo comunque di starmi vicino perché sono abbastanza preoccupata, però insomma il Signore mi darà la forza e abbiamo un sacco di progetti, quindi ce la faremo. Per questo motivo vi dico che sono aperte le iscrizioni al coro, per cui se qualcuno vuole unirsi, come avevo già detto, è veramente un'opportunità meravigliosa per aver modo di stare assieme, conoscerci di più, passare del tempo veramente in armonia, restando nel tema del canto, e soprattutto per evangelizzare, per andare, vediamo, è provante sicuramente, però dà delle grandissime benedizioni e è un'occasione unica e speciale, quindi vi invito, chi vuole partecipare, di venire a comunicarlo a me, in modo che vedremo insomma come fare. Volevo fare un altro ringraziamento perché molti non lo sanno, ma allora, a parte che quando ho chiesto a Chiara di collaborare con me mi ha detto subito di sì, che è stato per me una risposta del Signore, perché non ce l'avrei fatta, in particolare per la parte musicale, che lei fa un lavoro pazzesco, perché scrive tutti gli accordi per tutti i musicisti, fa le fotocopie per tutti, adesso ha fatto un lavoro con i canti, li ha riscritti tutti, ha modificato le note che erano sbagliate, quindi fa un lavoro che magari tanti non sanno, ma dietro è fondamentale, e io la parte musicale non so nulla, quindi grazie a Dio anche per lei, perché da sola non ce l'avrei fatta, ecco. Questa mattina molto presto, infatti ha portato un po' uno scompiglio nella mia vita, nel senso che
Non sapevo più se la predica che avevo preparato, il messaggio che il Signore aveva dato al mio cuore, era quello che dovevo condividere oppure no. Quindi mi sono detto: Signore, ma perché mi hai messo questo nel mio cuore? Poi ho capito comunque che devo predicare quello che il Signore mi ha messo nel mio cuore, però devo dire qualcosa. E questo qualcosa è desidero che lo facessi tu al posto mio. Cioè ognuno di noi lo deve fare, ma lo devi fare con gli occhi del Signore. Sei pronto? Siamo pronti? Devi dire alla persona che è vicino a te, di qua e di là, magari anche dietro: non sei sola, non sei solo. Tu non sei solo. Una delle cose più terribili nella vita è la solitudine. E stiamo vivendo in un periodo dove le persone si sentono sole, dove vivono la solitudine. Gesù conosceva bene che cos'era la solitudine. E la prima cosa che Dio ha fatto nel giardino dell'Eden, ma non è la predicazione di oggi, avrei voluto predicare anche su questo. La prima cosa che Dio ha fatto, ha visto che l'uomo, la scrittura dice, non è bene che l'uomo sia solo, perché Dio conosce la solitudine. Ma noi possiamo stare anche in mezzo a tante persone, possiamo vivere al centro di una famiglia, possiamo avere dei figli, possiamo avere un marito e una moglie, ma sentirci soli, vivere una solitudine dentro di noi. È quello che Dio non desidera, perché Lui conosce il peso della solitudine, sa che cosa significa la solitudine. Davide nel Salmo 25 usa questa espressione e dice: volgiti a me, abbi pietà di me, perché sono solo ed afflitto. Era il re di Israele, poteva fare conviti tutti i giorni, poteva fare feste ogni giorno. Davide era colui che rallegrava il cuore di Saul, vi ricordate? Era colui che rallegrava, colui che cantava, colui che suonava. Eppure c'è stato un momento della sua vita che si è sentito solo e afflitto, perché a volte la solitudine porta afflizione nel nostro cuore. Ci sono delle solitudini permesse da Dio, perché è importante, perché Dio ci vuole soli e aspetta il momento che siamo soli, perché noi impegniamo tante volte il nostro tempo a fare delle cose e impegniamo la nostra mente. Ma vi ricordate cosa dice la parola di Dio quando si incontrò con Giacobbe? Giacobbe rimase solo. Finalmente, disse il Signore, finalmente sei solo e allora adesso posso parlare con te, posso parlarti da vicino. A volte Dio ci chiama alla solitudine. È importante. E la parola di Dio dice così, guardate che meraviglia. Per questo questa mattina ho voluto che tu parlassi alla persona vicino a te, quello dietro di te, a fianco a te e davanti a te, perché a quelli che sono soli Dio ha dato una famiglia. Il Salmo 68, versetto 6. A quelli che sono soli Dio ha dato una famiglia. Ora la mia domanda è questa. Nel momento in cui sei entrato in questa chiesa, in questo locale e frequenti da anni, ti senti in una famiglia? Ti senti amato da Dio? Ti senti amato dalla famiglia stessa, dei fratelli e delle sorelle? Perché altrimenti non è chiesa. La chiesa è dove c'è l'amore di Dio. E questa mattina io vi parlerò di quest'amore grande di Dio, che non possiamo neanche pronunciarlo, perché è qualcosa di incomprensibile, perché noi siamo abituati ad amare perché siamo amati, ma nei momenti in cui non ci amano o non ci rispettano o magari ci fanno qualcosa di male, non siamo più capaci di avere neanche a guardarli negli occhi, perché siamo umani. È vero? Bene, e allora l'offerta lo sapete, devo dire questo, va messo dentro ci sono le cassette per le offerte, o chi desidera fare l'offerta lo può fare tranquillamente.
e anche in banca abbiamo la cosa bancaria. Mi sembra che non dovrei dire altro perché Dio è buono e misericordioso. È vero o no? Quando parliamo della misericordia di Dio, più noi ci esaminiamo e più sappiamo quanto Dio ha operato nella nostra vita e quanto lontano eravamo dal Signore. Siete d'accordo oppure no? Quanto avevamo bisogno del Signore. C'è un cantico a me molto caro, molto antico, vecchio, che il fratello Specchi, il nostro pastore da Vicenza, lo cantava spesso. Lui diceva era il suo cantico. Io lo conoscevo ancora prima di lui, perché quando lui è venuto al Signore io sono nato, cresciuto nella fede e quindi lo conoscevo. Ed è bellissimo, oggi la voce mia non è tanto perfetta, non so se la state sentendo, però questo cantico dice così, proverò a cantare solo la prima parte, perché più delle volte io lo canto in macchina, lo canto a casa, lo canto da solo e dice: io ero nel fango lontano dal Signore, non v'era speranza per me peccatore, ma avendo gridato a Gesù Salvatore, fuori da quel fango e mi tirò con amore, fuori da quel fango e mi tirò, sopra la rocca i miei piedi fermò, un nuovo cantico ei mi donò, oh gloria, gloria, alleluia. Fuori da quel fango e mi tirò. Ero nel fango, ero morto nei falli e nei peccati, ma Cristo Gesù mi ha tirato fuori da quel fango e mi ha posato sulla rocca eterna. Amen. Gloria a Dio. E questa mattina voglio parlarvi di un personaggio nella scrittura, uno dei più cattivi re che sia mai esistito sulla faccia della terra. Un re che ha fatto cose in abominio e che fra le altre cose è il re che è durato di più rispetto a tutti quanti gli altri re di Giuda. Questo re ha regnato 52 anni, è stato quello che ha regnato di più. Se fosse stato per me, o forse per qualcun altro, l'avremmo fatto regnare forse neanche 3 mesi, ma forse 3 mesi. Venite con me nel Seconda Re, capitolo 21. Seconda libro dei Re, al capitolo 21. Mi sto scaldando. È pericoloso quando mi scaldo. Ogni volta che io leggo questo, ogni volta che l'avevo letto questo passo, faccio molta difficoltà. Ma veramente, faccio molta difficoltà. Perché qui, voi sapete che a volte viene detto che il nostro Dio nell'Antico Testamento era un Dio di guerra, era un Dio che uccideva, era un Dio che... Il nostro Dio è un Dio d'amore. Dall'Antico Testamento al Nuovo Testamento. È un Dio d'amore, ma l'amore A maiuscola, non un amore, è un amore grande, immenso, incredibile. Perché quello che noi vediamo qui, io credo che nessuno avrebbe mai potuto avere compassione. Manasse aveva 12 anni quando iniziò a regnare e regnò 52 anni a Gerusalemme. Sua madre si chiamava Efsiba. Egli fece ciò che è male agli occhi dell'Eterno, secondo le abominazioni delle nazioni che l'Eterno aveva scacciato davanti ai figli di Israele. Egli ricostruì gli alti luoghi che Ezechia, suo padre, aveva distrutto. Eresse altari a Baal. Fece un Asher come aveva fatto Acab, re di Israele, e adorò tutto l'esercito del cielo e lo servì. Inoltre, eresse altari alla casa dell'Eterno, riguardo alla quale l'Eterno aveva detto: in Gerusalemme porrò il mio nome. Eresse altari a tutto l'esercito del cielo nei 2 cortili della casa dell'Eterno.
Fece anche passare per il fuoco suo figlio, praticò divinazione, usò incantesimi e consultò i medium e i maghi. Si diede interamente a fare ciò che è male agli occhi dell'Eterno, provocandolo ad ira. Mise addirittura un'immagine scolpita di Asherah che aveva fatto nel Tempio, di cui l'Eterno aveva detto a Davide e a Salomone suo figlio: in questo Tempio a Gerusalemme che ho scelto fra tutte le tribù di Israele, porrò il mio nome per sempre e non farò più errare il piede di Israele lontano dal paese che ho dato ai loro padri, perché essi abbiano cura di mettere in pratica tutto ciò che ho loro comandato e tutta la legge che il mio servo Mosè ha loro prescritto. Ma essi non ascoltarono e Manasse li indusse a fare il peggio delle nazioni che l'Eterno aveva distrutto davanti ai figli di Israele. Allora l'Eterno parlò per mezzo dei suoi servi, i profeti, dicendo: poiché Manasse, re di Giuda, ha commesso questa abominazione e ha fatto maggior male di tutto quello che hanno fatto degli Amorrei, che furono prima di lui, e mediante i suoi idoli ha pure fatto peccare Giuda. Così dice l'Eterno, l'Iddio di Israele: ecco, io faccio venire su Gerusalemme e su Giuda una tale sciagura che chiunque ne sentirà parlerà e ne avrà entrambe le orecchie rintronate. Estenderò su Gerusalemme la corda di misura di Samaria e il filo a piombo nella casa di Acab, e ripulirò Gerusalemme come si ripulisce un piatto che una volta ripulito si capovolge. Così abbandonerò il residuo della mia eredità e li darò nelle mani dei loro nemici, ed essi diventeranno prede e bottine di tutti i loro nemici, perché hanno fatto ciò che è male ai miei occhi e mi hanno provocato ad ira nel giorno che i loro padri uscirono d'Egitto fino ad oggi. Manasse versò pure moltissimo sangue innocente, fino a riempire Gerusalemme dall'un'estremità all'altra, e oltre il suo peccato di far peccare Giuda, facendo ciò che è male agli occhi dell'Eterno. Il resto delle gesta di Manasse e tutto ciò che fece e i peccati che commise è scritto nel libro delle cronache. Così Manasse si addormentò con i suoi padri. Ora, nel libro delle cronache, dove è riportato questo passo che noi troviamo, voi potete andare a leggere che lui fece una preghiera al Signore. E la parola di Dio dice quello che io non sono mai riuscito proprio a comprendere, che dice che quando lui pregò, Dio si arrese alla sua preghiera. Cioè Dio si arrese. È pazzesco. Ora, voglio fare delle considerazioni. Abbiamo letto che questo re è il figlio di Ezechia. Se voi vi ricordate la storia di Ezechia, questo figlio l'ha avuto 3 anni dopo, quando il Signore mandò il profeta Isaia a casa, dicendogli: metti in ordine, metti a posto ogni cosa, perché questa malattia che tu hai porta alla morte. E lui pianse Ezechia, ma Ezechia aveva fatto ciò che è bene agli occhi dell'Eterno. Lo leggiamo al capitolo 20. In quel giorno Ezechia si ammalò mortalmente. Allora il profeta Isaia, figlio di Amoz, recò da lui e gli disse: così parla l'Eterno, metti la tua casa in ordine, perché morirai e non guarirai. Ok? Lui pianse davanti al Signore, non abbiamo il tempo, ma potete leggerlo a casa. Pianse, si rivolse contro il muro: Signore, ricorda di tutto quello che ho fatto per te. Il profeta stava uscendo nel cortile e Dio gli dice: torna indietro, vai dal mio servo e vagli a dire che io gli allungherò la vita di 15 anni. Ok? Ora, in questo frangente, 3 anni dopo della malattia, nasce questo mostro. Ho sbagliato a dire il mostro? Questo figlio. Ora, se aveva altri figli non lo sappiamo, la Bibbia non ce lo dice, ma ci dice di questo qui, di questo Manasse. Che poi Manasse, se voi andate a vedere il significato di Manasse, sapete cosa significa?
Manasse significa Dio dimentica. Dio mi ha fatto dimenticare. Pazzesco. E lui fece ciò che è male agli occhi del Signore, ma abbiamo letto quello che ha fatto, cioè ci rendiamo conto, credo che dovremmo toccare punto per punto, argomento per argomento di quello che ha fatto, no? Non solo all'oroscopo, creduto, messo per quelli che credevano agli astri. No, lui ha iniziato ad adorare il Baal, e non solo, ma uno dei suoi figli lo ha bruciato in olocausto, l'ha dato alle deità. È pazzesco. Ma il versetto 10 dice la parola di Dio: l'Eterno parlò a Manasse e al suo popolo, ma essi non prestarono attenzione. Cioè, malgrado tutto questo, Dio parla, gli mandò dei profeti, dice qua la scrittura, ma non diede ascolto. Non diciamo che il Signore non parla. Non diciamo che il Signore non parla al peccatore. Non diciamo che il Signore non parla anche ai suoi figli. Quando stanno vivendo una situazione difficile, Dio sicuramente ha una situazione peccaminosa, una situazione dove non dovremmo esserci, ma ci siamo, o una situazione che Dio non ti parli, perché Dio parla. Ed è un Dio misericordioso, è un Dio d'amore. Parla, ma dice la scrittura, ma essi non prestarono attenzione. Sapete, c'è un popolo, una nazione, che Dio mandò un suo servo a predicare in questa nazione. Questa nazione questa città si chiama Ninive. E quale fu la predicazione? Perché è assurdo anche qui, perché se noi la vogliamo esaminare, non gli disse di andare lì e di convertirsi. Non parla di conversione, ma sta dichiarando che ancora 40 giorni e Ninive sarà distrutto. È come se vai a Napoli e gli dici fra 40 giorni il Vesuvio scoppierà. Ancora 40 giorni e l'Etna esplode. Questo disse. C'è una differenza tra l'annuncio di Gesù e l'annuncio di Giona. Sono due cose veramente, però all'udire soltanto questo, solo all'udire di questo si coprirono di sacca e di cenere. Si prostrarono con la faccia a terra e in un sol giorno, perché il profeta doveva camminare 3 giorni di cammino per evangelizzare tutta la città. È meraviglioso quando Dio poi gli dice che si arrabbia con Giobbe e dice: ma chi sei tu? Non ho io compassione? E dice il numero esatto, Giona, scusatemi, e dice il numero esatto di quanti erano gli abitanti e quanti erano gli animali. È meraviglioso sapere che Dio sa tutto, nulla gli sfugge. Eppure cosa fa? In un solo giorno loro si convertono al Signore e mutano il pensiero di Dio. Si convertono al Signore. Qui, malgrado le situazioni, Dio gli va a parlare, ma loro, dice la scrittura, abbiamo letto qui, non prestarono attenzione. Sapete, Gesù dice in Matteo capitolo 12, versetto 41, parlando su Ninive, dice: i niniviti risorgeranno nel giudizio con questa generazione, la condanneranno, perché essi si ravvidero alla predicazione di Giona. Ed ecco, qui c'è qualcuno che è più grande di Giona, perché Gesù Cristo, il sangue di Gesù, è potente da cancellarci da ogni macchia di peccato. Ancora questa mattina, non so se ci sono peccati nella tua vita, non so quello che tu stai vivendo, tu che mi stai seguendo lì da internet, magari, però quello che voglio dirti questa mattina, io voglio parlarti dell'amore grande di Dio, che è smisurato, che nessuno di noi avrebbe mai fatto una cosa del genere, non gli avremmo dato neanche 3 minuti, avremmo bruciato lui. Ma Dio è paziente, perché non vuole che nessuno si perda e continua a parlare, continua a usare misericordia. Dio si usa di chi vuole per poter parlare, per portare avanti il suo popolo. E cosa fece affinché questo re si ravvedesse? Prende un popolo nemico
e lo fa deportare. I nemici di Dio possono essere anche il suo aiuto. A volte le cose che magari pensa che no, ma Dio non potrebbe mai usarsi di questa situazione, Dio sa come usare per portare alla sua gloria ogni cosa. Anche quello che noi non possiamo immaginare, Dio lo usa. E lo prende questo uomo e lo porta realmente ad un'autentica e vera conversione. Il versetto 11 dice: allora l'Eterno fece venire contro di lui i capi dell'esercito del re di Assiria, che lo presero Manasse con gli uncini nel naso, lo legarono con le catene di bronzo e lo condussero in Babilonia. Lo presero come si fanno con gli animali e lo condussero in Babilonia. Il versetto 12 è meraviglioso perché dice: e quando fu angosciato, egli implorò l'Eterno e si rese conto che solo l'Eterno poteva salvarlo. I dei che lui aveva servito non potevano fare niente per lui. Tutti quei dei che lui gli aveva offerto profumi, che gli aveva offerto, non potevano fare nulla per lui. Ma Dio poteva fare qualcosa per lui. Ora, quello che a me proprio realmente mi fa molto, sussultare, è che dice che lui invocò l'Eterno il suo Dio. Ma cosa è il suo Dio? Ma cosa è il suo Dio? Dice l'Eterno il suo Dio dei suoi padri. Lui era nato con il re Ezechia, fece ciò che è giusto agli occhi dell'Eterno, abbatté tutti gli altari, eppure dice la parola di Dio che eresse di nuovo il culto, fece ciò che era prezioso, quindi era nato all'interno di una famiglia che aveva il timore di Dio. E noi a volte sentiamo dire, a volte abbiamo anche i ragazzi che sono nati, cresciuti nella nostra famiglia, gli abbiamo dato un insegnamento cristiano, abbiamo dato il timore di Dio, ma sono stati presi proprio come Manasse, 12 anni, un'età adolescenziale, 14-15 anni, iniziano a prendere altre strade. E sono coinvolti perché talmente che si fece prendere il cuore, la mente, tutto. Era il re, poteva fare quello che voleva. E quindi agì in maniera terribile. Però guardate, e questo è questo che quella mattina voglio confermare nella tua vita, tu magari che sei papà, sei mamma e tuo figlio non è ancora qui, tua figlia non è qui, non ci sono. Voglio dirti questo, che quel seme che è stato messo porterà frutto per la gloria di Dio. Non devi mai smettere di pregare. Mai. Mio papà e mia mamma non hanno visto i miei fratelli venire al Signore. Non li hanno visti. Li criticavano, li prendevano in giro, ma cosa vuoi? Però poi alla morte di papà e di mamma sono venuti al Signore. Altri miei fratelli e sorelle hanno piegato le loro ginocchia davanti al Signore. E mio padre si alzava sempre alle 5 del mattino per pregare per i figli inconvertiti. Pregava per loro, perché si è aggrappata a quella promessa: credi nel Signor Gesù e sarai salvato tu e la tua casa, la tua famiglia. E questo è avvenuto. Ora io non so se voi sapete, io non lo sapevo perché non sono nato cattolico, sono nato in una denominazione cristiana evangelica pentecostale, ma in questo periodo della Quaresima si fa la preghiera di Manasse. Lo sapevate? Eh sì. Io sono entrato in una chiesa cattolica e non so perché, ma lo Spirito Santo mi ha buttato dentro. E sopra a questa cosa qui viene recitata durante il periodo della Quaresima la preghiera di Manasse, che viene riportato nei libri apocrifi che ha la Chiesa Cattolica, nei libri che ha nella Bibbia della Chiesa Cattolica. Ora non vi posso leggere tutta la preghiera, però voglio leggervi quello che a me ha toccato in modo particolare, perché com'è che ha potuto suscitare, toccare il cuore di Dio?
Innanzitutto, quello che tocca il cuore di Dio è la sincerità. È un cuore che realmente va davanti al Signore e si prosta a terra, non con la cenere in testa, ma di più deve scendere proprio sottoterra, perché capisce che è un peccatore che ha bisogno della grazia di Dio. Un'autentica, vera conversione. Sapete cosa significa conversione? Convergere. Avete preso la patente? Cosa significa convergere? Però attenzione, non farlo sulle strisce continue, cerca di uscire. Convergere, cioè vuol dire io sto andando verso una strada, torno indietro, una vera autentica conversione. E lui dice qui, i miei peccati superano il numero e i granelli della sabbia del mare, si sono moltiplicate le mie ingiustizie e non sono degno di guardare e vedere l'altezza del cielo. Per la moltitudine delle mie iniquità, piegato sotto una pesante catena di ferro, così da non poter sollevare la testa, non ho sollievo, perché ho provocato il tuo sdegno e ho fatto ciò che è male davanti a te, non facendo la tua volontà e non osservando i tuoi precetti, ma ora piego le mie ginocchia del cuore. Piego le mie ginocchia del cuore. Cosa disse il Signore? Che dobbiamo circoncidere non la nostra carne, ma il cuore. Implorando la benevolenza che viene da te. Ho peccato, Signore, ho peccato e conosco le mie iniquità, ma ti chiedo per la preghiera, perdonami, Signore, perdonami e non mandarmi in perdizione con le mie iniquità. Non tenere in serbo in eterno, con eterno sdegno il male che mi aspetta. Non condannarmi nel profondo della terra. Tu sei Dio, Dio di coloro che si pentono, e mostrerai in me, indegno, tutta la tua bontà, perché mi salverai secondo la tua grande misericordia, e di continuo io ti loderò nel giorno della mia vita, perché a te inneggia ogni potenza nei cieli, e tua è la gloria nei secoli dei secoli. Amen. Questa è una preghiera che dicono che è la preghiera di Manasse. Ora io non so sia vero, non sia vero, però è una preghiera che realmente ti fa comprendere che c'è una sincerità. Riconoscere che io non merito nulla. Questa mattina abbiamo proprio iniziato, no, il culto lodando il Signore, e per grazia, e per grazia. Fratelli, non dimentichiamo mai che ognuno di noi, se si accosta a Dio, è solo per la grazia di Gesù. Solo ed esclusivamente per la sua immensa grazia. Invocò il suo Dio, si umiliò profondamente davanti a Dio dei suoi padri. A lui rivolse le sue preghiere e Dio si arrese ad esse. La traduzione della CEI dice: egli lo pregò e Dio si lasciò commuovere. Quanti sanno che Dio ha un cuore? Se ci ha creato con il cuore, Dio ha un cuore. E mi piace questa traduzione della CEI, della Chiesa Cattolica, cioè Dio si lasciò commuovere, esaudì la sua supplica e lo fece tornare in Gerusalemme nel suo regno. Beh, avrei detto io, ok, perdonarlo va bene, ma tornare re no, Siete d'accordo o no con me? Dai, siamo onesti. Dai, sono solo io cattivo. Mamma mia. Dai, Ok, l'hai perdonato, ok, hai fatto come, ma ridagli di nuovo il regno, questo domani mattina si sveglia e cambia di nuovo. Questo è il nostro pensiero. Siete d'accordo oppure no? Perché pensiamo con la nostra mente. Quando Dio perdona, perdona. Sapete cosa significa questo? Sì? No.
Perché per me è troppo grande questa cosa qui. È troppo grande. La parola di Dio ci dice: noi abbiamo un avvocato presso il trono della grazia, che se noi chiediamo perdono al Signore, Egli è fedele e giusto da rimettere i nostri peccati. Cioè vuol dire che il sangue di Gesù ci purifica da ogni macchia di peccato, lo cancella completamente, non c'è più. Sai dove c'è il peccato? Ancora nella nostra mente. E continua, perché dopo se cadiamo sullo stesso errore, non diciamo sono caduto su questo peccato, diciamo no, sono caduto di nuovo su questo peccato. Perché? Perché è ancora qui. Ma se io ho qualcosa davanti alla lavagna, non ho una lavagna qui, ma fate mente adesso, cercate di usare un po' di immaginazione, c'è qualcosa sulla lavagna scritto, io prendo il cassino, come si chiamava quel coso? Il cancellino. Io mi ricordo che, vabbè, comunque, prendo questo coso di uno straccio era, e cancello, ok? Lo vedi più? No, perché è stato cancellato, esatto? Perché i peccati nell'Antico Testamento venivano coperti. Il sangue degli animali copriva il peccato, ma non lo cancellava. Era un po' quando tu scrivi con la matita o scrivi qualcosa, no? Poi dopo gli butti un po' di polverina di matita sopra e vedi cosa c'era scritto sotto. Questo lo fanno i RIS. La polizia quando va, abbiamo parlato la settimana scorsa delle tracce che lasciamo, no? Ecco. Così il peccato è ancora sotto, ma il sangue di Gesù ci purifica da ogni macchia di peccato. Il peccato non c'è più perché il sangue di Cristo Gesù, quando noi gli chiediamo perdono, è cancellato. Come è lontana il levante dal ponente, tanto egli ha allontanato da me le mie trasgressioni, dice Davide, e lo dice prima che Gesù era venuto. Quando più noi sotto il sangue di Cristo non c'è né lontano il levante dal ponente, ma non c'è proprio niente, perché è cancellato completamente. Il problema sapete qual è? Faglielo capire agli altri. Ma certamente quello che ci fa garante è la conversione. Quello che garantisce che non sono più un peccatore è perché mi sono convertito da quella situazione. Cioè il peccato non mi appartiene più. O meglio, quella situazione in cui io vivevo non mi appartiene più. Perché non lo faccio più. Perché se io continuo a peccare sullo stesso problema, allora ho un problema serio. A questo punto devo anche pensare se sono realmente un figlio di Dio, perché la parola di Dio dice chi pecca del continuo o chi continua a peccare non ha il Padre, non ha il Figlio, perché continua sullo stesso peccato. Ora, dobbiamo immaginare una cosa, perché tante volte noi comunque leggiamo le cose come delle storie, no? Nella Bibbia. Però prendiamo questo uomo che ha fatto cose simili, ha bruciato il figlio, quando era nelle tenebre, perché noi così possiamo vedere, cioè la sua mente, il suo cuore era preso dal diavolo, quindi ha fatto cose incredibili, quello che ha potuto fare, dall'età di 12 anni ha regnato 52 anni, ha fatto cose incredibili. Secondo voi, la mia domanda è questa, che io vi pongo, avrà avuto mai qualche rimorso? Avrà avuto mai qualche rimorso? Quando poi il Signore è qui perché dice lo ristabilisce, ma quello che parla poi nella lettera delle cronache, il capitolo che poi potete andare a vedere, che è quello più bello, non l'ho voluto leggere perché lo dovete andare a leggere a casa, nel libro delle cronache. Se voi avete la nuova riveduta, sopra c'è scritto dove è riportata nelle cronache, lo stesso capitolo. E la scrittura ci dice che Dio gli diede di nuovo da fare. E lui cosa fece? Istituì subito un culto al Signore, subito. Inviò tutto il popolo dicendo io un peccatore ho peccato, quindi dobbiamo veramente, questo è Dio, dobbiamo adorare il Signore. Quindi il culto di nuovo a Dio, ristabilì ogni cosa. E come dice qui, poi si addormentò
si addormentò. Allora mi viene in mente questo nome, Manasse. E perché lo sono andato a vedere il significato? Perché è bello. Perché dice: Dio mi ha fatto dimenticare. Ora io non so, ovviamente conosco le testimonianze di qualcuno di voi che ha raccontato la sua vecchia vita nel passato, però certamente certe cose ti vengono sempre alla mente. Siete d'accordo oppure no? Ci sono certe cose che ti vengono fuori di quelle cose che hai fatto, che non conoscendo il Signore hai fatto delle cose terribili, magari, forse, non lo so. Però c'è una cosa meravigliosa, che quando Dio ci perdona, la sua grazia ci dà anche la forza di dimenticare. Non è meraviglioso? Sapete, ogni volta che io leggo il passo di Pietro quando iniziò la sua predicazione, dopo che furono battezzati nello Spirito Santo, è Pietro che guarisce quell'uomo davanti alla porta bella insieme con Giovanni, allora no, perché stavamo salendo alla preghiera. Pietro cosa dice? Guardate che c'è qualcosa che tante volte noi le sorvoliamo. Chi l'ha detto? Ah, mia figlia, bravo. Ma è il ruolo che adesso ti stai già, ok. Le sorvoliamo. Ma Pietro, alzatosi, disse: «Oh uomini!» Pensate a Pietro, 3.000 persone. «Voi avete messo gli occhi su di noi, come se fossimo stato noi a alzare quest'uomo». Ve lo ricordate? Vi sto parafrasando un po', no? Perché non è proprio la lettera. Però è stato quel Gesù che voi avete crocifisso e avete rinnegato. Chi è che aveva rinnegato? Chi è che aveva rinnegato? Io se fossi stato, aspetta un attimo, Pietro, mettiamo le puntini sulle i. Chi è che ha rinnegato chi? Io non c'ero neppure. Sei stato tu che hai detto che non lo conoscevi neppure, è vero o non è vero? Ma cosa fa lo Spirito Santo? Cosa fa il sangue di Gesù? Il sangue di Gesù ci permette di dimenticare i nostri peccati. Non è pazzesco? Ditemi se non è pazzesco. È pazzesco. Perché ci nascondiamo dietro alla croce di Cristo e davanti a noi c'è una luce immensa, perché Dio quando ci guarda non ci guarda a noi, ma guarda attraverso Gesù e ci vede perfetti. La scrittura dice ci fa comparire davanti a Lui irreprensibile, senza macchia. Ditemi se non è pazzesco, perdonate, ditemi se non è pazzesco. Io a volte mi fermo e dico: Signore, ma quanto grande sei? Io non merito nulla. E quello che il diavolo vuole fare nella nostra vita e continua a fare, tu non meriti niente, tu non sei capace, tu non sarai mai capace. Pensa cosa gli avrà detto a questo che per anni ha bruciato un figlio, ha fatto tutto il popolo a fare idolatria, cose incredibili, è entrato nel tempio, ha sconvolto il tempio, ha messo le deità al posto di Dio, ha fatto cose incredibili. Che accuse sarebbero state? Ma se dunque uno è in Cristo, egli è una nuova creatura. Stiamo parlando di Manasse che non era in Cristo. Quando più noi lo siamo, nuove creature in Cristo Gesù. E allora questa mattina voglio dirti una cosa. Lascia perdere l'accusatore dell'anima tua. Non sta neanche a ascoltarlo. Non sta neanche a pensarci. Non scendere nemmeno in discussione con lui, non permettere neanche che ti parli, che possa dire qualcosa, perché lui sa come operare. No, io sono sotto il sangue di Gesù, io sono sotto il sangue di Cristo. Lui mi ha purificato da ogni macchia di peccato, mi ha fatto sedere nei luoghi celesti con lui. Alleluia, mi ha riscattato, ha pagato il mio prezzo, mi ha fatto un suo figliuolo, mi ha fatto un sacerdote, un re.
E questo è quello che dobbiamo pensare ogni giorno, ogni mattina, perché solo così noi possiamo affrontare la nostra vita spirituale, le battaglie spirituali, ogni giorno, ogni mattina, ricordandoci quello che Cristo ha fatto per noi e in noi. Quanti c'erano giovedì allo studio? C'è qualcuno che possa testimoniare di giovedì sera come è andato lo studio? Qualcuno possa dire lo studio che abbiamo... Qual era il titolo che ho dato allo studio di giovedì? Chi è un cristiano? E come lo si vede? Chi è un cristiano? Un cristiano è quello che ha Cristo dentro. Non appartiene ad una denominazione, non appartiene a una religione e non per quello che fa. Perché abbiamo parlato di brave persone, di persone che sono molto... gentili, sono persone, perché ho parlato sul fatto che come si vede, come si deve vedere un cristiano, anche dal parlare, dal modo di parlare, di come si presenta, di quello che dice. Questo è importante, ma non è quello che mi indica che tu sei un cristiano, perché ci sono persone che con la loro educazione, con la loro cultura, persone che magari si dichiarano anche ateo, però hanno un rispetto per l'altra persona. Sono persone di buoni d'anima. E quindi non per questo noi possiamo dire un cristiano. Il cristiano è quello che dice: non sono più io che vivo, ma Cristo vive in me. Questo è il cristiano. Quando scendiamo nelle acque battesimali, io spero che domenica qualcun altro decide di battezzarsi. Quando scendiamo nelle acque battesimali, sapete cosa facciamo noi? Ci svestiamo dell'uomo vecchio e ci rivestiamo il nuovo. Non sapete voi che tutti quelli che si sono battezzati in Cristo si sono rivestiti di Cristo Gesù? È vero o no? Ci rivestiamo di Cristo. E sai che quando il diavolo ti vede qual è la veste che tu hai addosso? Sai che quando andiamo in cielo, la scrittura ci dice che su quella tavola c'erano 2 di loro che non avevano la veste e furono cacciati fuori, perché non avevano le vesti reali. Noi andiamo in cielo tutti quanti e ci sederemo a tavola perché siamo stati rivestiti da Cristo Gesù. Abbiamo le vesti, perché abbiamo detto quel giorno: io ho creduto. Chi ha creduto a quello che abbiamo annunciato? A chi è stato rivelato il braccio dell'Eterno? Noi possiamo dire: io ho creduto in Gesù Cristo. E l'ho fatto con tutto il mio cuore, l'ho fatto pubblicamente davanti alla Chiesa, davanti ai principati e alle potestà. Io ho confessato chiaramente: Gesù è il mio Signore. Chi avrà creduto e sarà stato battezzato sarà salvato. È una dimostrazione di fede. E allora voglio dirvi questa mattina, che è molto importante: se tu hai nella tua mente, continua ad avere dei trascorsi del tuo passato, di situazioni, malgrado sei un figlio di Dio, nato di nuovo, questa mattina io voglio dirti questo. Desidero con tutto il mio cuore che tu possa avere la mente di Cristo. La scrittura lo dichiara: abbiate la mente di Cristo. L'Apostolo Paolo ci è arrivato e ci sono arrivati anche gli altri. Ci è arrivato Pietro che aveva rinnegato. Pietro davanti a quell'uomo della Porta Bella, davanti a quell'uomo dichiarò e disse: guarda noi. Io non avrei mai guardato qualcuno che ha rinnegato il Signore, siete d'accordo oppure no? Ma lui disse: guarda noi. Oro e argento non abbiamo, ma quello che abbiamo, questo è il cristiano. Quello che abbiamo non è qui, è qui. Quello che abbiamo te lo diamo nel nome di Gesù. Alzati. Che meraviglia, che potenza. Dire: ero un peccatore, ho peccato, sono venuto meno, sono caduto, ma Cristo mi ha rialzato, e non solo mi ha rialzato, mi ha detto di nuovo: pasci i miei agnelli, pasci i miei agnelli. Noi non gli avremmo affidato più niente, ma pasci i miei agnelli. Perché c'è stata una conversione vera. Vi ricordate cosa disse il Signore? Quando sarai convertito, tu fortificherai i tuoi fratelli. Pietro aveva bisogno di incontrarsi con se stesso e vedere di che pasta era fatto.
E così ognuno di noi deve incontrarsi con se stesso e deve vedere quello che a volte vogliamo promettere al Signore e non siamo capaci, ma Dio, la cosa meravigliosa è che Lui ci conosce. E Lui sapeva che quando Pietro gli aveva detto, Signore, mai nessuno ti toccherà, sapevo con quale cuore glielo stava dicendo, con quale attitudine. E Dio sa quando noi gli facciamo le promesse e poi non riusciamo a mantenere, ma in quel momento l'abbiamo fatto sinceramente. Poi abbiamo avuto paura, poi abbiamo preso paura. Pensate, c'è stata soltanto una piccola trasformazione del tempo che ha fatto prendere paura a Pietro e Giovanni. Vi ricordate Gesù dove li portò? Sul monte della trasfigurazione. Wow, facciamo 3 tende. Poi venne una nuvola, cambiò il tempo, Signore, iniziarono a prendere paura. Non volevano più queste 3 tende. Siamo uguali. Però questa mattina io voglio dirti questo, che questa mattina devi uscire da questo luogo con la piena convinzione che il sangue di Gesù ha cancellato i tuoi peccati. Li ha cancellati completamente. E tutto quello che tu devi fare questa mattina, prendere, non so a chi sto parlando, non so chi continua a sentire le accuse del passato, non lo so per chi è questa predica, non lo so, ma se il Signore me l'ha dato, sicuramente, e per più di qualcuno ti senti accusato. Romani capitolo 8 dice così, chi accuserà gli eletti di Dio? E poi cosa dice? E qui vediamo la deità di Cristo, perché è Cristo che ci giustifica. Dio è colui che li giustifica. Chi accuserà gli eletti di Dio? Dio è colui che li giustifica. E più che questo dice la Scrittura, perché siamo figli suoi, amati dal Signore. Allora non permettere al nemico che lavora nella tua mente, che ti faccia vedere come se tu fossi un peccatore ancora, stai camminando nel peccato. Se ci sono delle situazioni nella tua vita non devi fare altro che chiedere perdono al Signore e fare un'autentica vera conversione, tornare indietro. Però sappi che quello che ti aiuterà a tornare indietro è lo Spirito Santo e ti darà la forza di prendere posizione e vai a abbracciare Gesù che è lì che ti aspetta. Amen. Vogliamo alzarci in piedi. Gloria al tuo nome, Signore. Alleluia. Gloria a Gesù. Alleluia. Vorrei gentilmente che ogni capo fosse chino, ogni occhio chiuso, perché questo è qualcosa di prezioso, momento particolare e prezioso, perché questo messaggio è un messaggio sicuramente per qualcuno che addirittura questa situazione gli viene incontro anche di notte, questi pensieri lo assillano e ti chiedi come mai ho potuto fare una cosa così. Questa mattina io voglio dirti per l'autorità della parola di Dio che quel peccato è stato lavato dal sangue di Gesù, è stato portato su quella croce, non c'è più. Ora tu hai bisogno di dire, Signore, lava la mia mente, i miei pensieri. Ho bisogno che il sangue tuo prezioso, Signore, lavi completamente questi pensieri che mi vengono davanti. Perché, Signore, questo mi bloccano, mi frenano, mi legano, mi impediscono di servirti, perché mi sento accusato. Ma io, Signore, desidero servirti, desidero dimostrare agli altri che tu sei un Dio che perdoni. Quando Mosè gli chiese di vedere la sua gloria, Dio gli disse qual era la sua gloria. Io sono un Dio misericordioso, pietoso, clemente all'ira e di grande benignità. Il nostro Dio è un Dio misericordioso, pietoso ed egli è lento all'ira. E se a volte ci troviamo in alcune situazioni è perché il Signore desidera parlare alla nostra vita affinché possiamo tornare indietro, possiamo fermarci dalla nostra via che ci sta portando alla perdizione. Questa mattina io desidero
che tu possa fare una preghiera nel tuo cuore. Non ti chiedo di venire qui davanti, ma ti chiedo che tu possa fare una preghiera nel tuo cuore. Vogliamo rimanere pochi minuti, ma possiamo chiedere al Signore, ognuno, chiedere al Signore, affinché tu possa uscire da questo luogo completamente guarito da questa situazione e che tu possa riposare la notte, che tu possa dormire, non sentirti più accusato dal diavolo, perché Cristo Gesù è colui che ti giustifica. Forse hai fatto del male a qualcuno e non volevi farlo. Forse hai agito in maniera sbagliata e non volevi farlo. Bene, questa mattina il sangue di Gesù, ancora oggi, è potente da purificarci da ogni macchia di peccato. Ancora questa mattina il sangue di Gesù è potente da cancellare. Grazie Spirito Santo. Alleluia. Signore, grazie per il tuo infinito amore. Non potremo mai immaginare, comprendere, capire, perché sei un Dio che va al di là dei nostri pensieri e anche del nostro cuore. Proprio come dice l'Apostolo Giovanni, se il mio cuore mi condanna, Dio è più grande del mio cuore. Grazie Signore, perché tu sei realmente infinito, immenso. Il tuo amore è grande, Signore. E questa mattina ancora ce l'hai voluto ricordare. Fa che ognuno di noi andando a casa in questo giorno possa riflettere su questo messaggio che tu ci hai voluto dare questa mattina. Signore, benedici quanti sono a casa, quanti hanno ascoltato questo messaggio e quanti lo ascolteranno, affinché possano chiedere perdono a te e sentire il tuo perdono nella loro vita, Signore. Grazie per il tuo Santo Spirito che ancora legge nel nostro mezzo, che è presente nella tua Chiesa, nella Chiesa del Signore. Grazie, Padre. Rimani con noi, accompagnaci alle nostre case, il restante di questo giorno, Signore, che possiamo testimoniare di te, che possiamo annunciare ancora che Gesù Cristo è il Signore della nostra vita e che Lui ci ha perdonati e continuerà a farlo fino all'ultimo giorno della nostra vita. Grazie, Padre, nel nome del tuo Figlio Gesù. Amen. Amen. Buona domenica. Buona domenica.